3, 2, 1, destra 4 corta e sinistra 5, bianco sinistra 5 piena, 100 tornate sinistro e tornate destro, bianco sinistra 3 e destra 3 sotto, ai cartelli sinistra 3 e subito a destra 3 cortissima, 3 cortissima, 70, sinistra 3 e 2 tempi, 70, destra 2 gira poco, 80, sinistra 4, chiude 2 e gira, 50, accenno destro, 50, tornate sinistro, fine ringriera, destra 2, apre 5 al bianco, accenno sinistro, 70, destra 4 corta, 80, accenno destro e sinistra chiude 4 e destra 3, subito sinistra 3 sotto, per destra 4 forse piena, 50, sinistra 5 piena e destra 3 corta, 50, destra 4 e subito anticipa, sinistra 3 e destra 4 corta, 30, sinistra 2 sotto, 30, destra 3 gira poco, gira poco, bianco sinistra 3 sotto e destra 3 lascia, 80, sinistra 4 corta, sinistra 3 chiude 2 e destra 3 corta, 30, sinistra 3 sotto, bianco imposta destra 2 e gira, 100, destra 4 corta, 80, destra 5 forse piena, 60, ritarda poco, destra 4 butta fuori, 50, sinistra 3 sotto, subito destra 3 cortissima, 60, imposta destra 3 corta, 50, accenno destro e sinistra 6, 30, sinistra 4 corta, 50, sinistra 3 lascia, 50, imposta sotto destra 5, 30, sinistra 3 corta e destra 4 sotto, per sinistra 3, 60, 90, destra 1 gira, 30, sinistra 3 sotto e destra 5 piena, 30, frena sinistra 3 chiude poco al bianco al bianco, accenno destro, frena sinistra 4 chiude 2 al giallo e destra 4 corta, subito sinistra 4 lascia, 50, sacrifica poco sinistra 5, per destra 3 e subito sinistra 2 gira poco, e destra 4, 30, sinistra 3 sotto e destra 4 chiude 3, subito sinistra 2 apre 4 e destra 4 corta, subito sinistra 5 piena, bianco sinistra 1 gira poco, 50, destra 6 piena, 70, destra 1, 30, sinistra 3 corta, palo, destra 4 piena, accenno destro, 30, sinistra 5 chiude 4, 80 vista, fine rail, destra 5 forse piena, 30, sinistra 4 corta, e accenno destro e subito sinistra 4 corta forse piena, 70, destra 3 sotto, bianco sinistra 3 sotto, 50, sinistra 2 gira, fine rail, destra 3 corta, lascia, ripeto fine rail, destra 3 corta, lascia, 60, accenno sinistro, bianco sinistra 3 sotto, per destra 3 lascia, 100 a vista, bianco, accenno sinistro e subito destra 3 corta, e sinistra 4 sotto, per destra 4 corta, accenno sinistro 50, sinistra 4 sotto, e attenzione destra 1, 80, sinistra 5 forse piena, fine muro, sinistra 5 forse piena, 60, ritardo a poco, destra 3, e subito sinistra 4 sotto, e destra 5 piena, 80 vista, sinistra 4 corta, 60, sinistra 6 e frena, destra 3, e sinistra 4, finirei, destra 4 due tempi corta, 60, sinistra 2 gira, apre 4, 60, sinistra 4, 80, sinistra 6 lunga, e destra 4, 30, frena, tornate destro, sinistra 3 sotto, sinistra 3 sotto, 80, sinistra 4 sotto, 80, destra 5 sconnessa, bianco, sinistra 3 sotto, e destra 3 corta, alla strada, destra, sinistra 4 corte, 100, occhio sporco, sinistra 5, chiude 3 al giallo, 50, tornate destro, e tornate sinistro, 60, accendo sinistro, moto moto avallata, ritarda, destra 4 due tempi, e sinistra 5 piena, 50, imposta, destra 3 forse piena, 200, rovescio, destra 3 corta, 60, imposta, destra 3, e sinistra 2 sotto, 30, destra 4 piena, 100, destra 3 sotto, 50, sinistra 3, e destra 4 sotto, 30, sinistra 2, gira poco, 50, destra 4 corta, 50, sinistra 2 lascia, 60, destra 3 sotto, 60, destra 4 corta, 2 tempi, frena, destra 3, verde, sinistra 2 sotto, 50, destra 2, gira poco, e sinistra 3 corta, bianco, sinistra 2 sotto, bianco, sinistra 2 sotto, 60, destra 2 lascia, 100, imposta, sinistra 3 lascia, 80, destra 3 corta, lascia, 80, sinistra 6 piena, frena poco, destra 4 corta, 100, destra 4 forse piena, 400, alle zebre, 300, e attenzione, chicane, entra a destra, ultimo palo, attenzione, sinistra 5, butta fuori, 100, dosso, stai al centro, 50, destra 3, subito sinistra 3, 60, sinistra 4 corta, al bianco, destra 4, e sinistra 4 sotto, per destra 1 lascia, rovescio, sinistra 5, chiude 4 al muro, 60, sinistra 2 sotto, subito, destra 3 sotto, per sinistra 3 corta, 50, destra 4 corta, 60, sinistra 4, apre 6, molta attenzione, chicane, entra a destra, molto stretta, bianco, destra 6, dosso, 80, alla gomma, destra 4 tieni, 60, sinistra 4, 50, sinistra 4 corta, 60, destra 3 sotto, 50, destra 5, forse piena, 50, destra 6, frena, sinistra 3, e destra 3 sotto, per sinistra 3, e subito, destra 3 corta lascia, 60, sacrifica poco, accendo sinistro, per destra 3, 50, sinistra 2, 80, destra 2, e sinistra 5 piena, 70, destra 3 sotto, e sinistra 3, subito, destra 2, e sinistra 1 gira, 80, 80, fine rail, sinistra 4 sotto, 50, imposta, destra 3, 2 tempi, e sinistra 3 sotto, 70, accendo destro, e sinistro pieno, frena, destra 3, corta, 70, frena, destra, sinistra 2, 80, accendo sinistro pieno, fine ringhiera, destra 6 piena, e sinistra 6 piena sotto, per destra 4 corta lascia, 60, imposta destra 5 piena, e sinistra 5, chiude 3 al bianco sotto, subito, destra 5 piena, 60, accendo sinistro, e subito destra 3 corta, 30, destra 4 piena, e cento vista, imposta sinistra 4 corta, subito, destra sinistra 6, 60, destra 4 corta, e sinistra 3 al buco del rail, 60, ritarda destra 3, 30, destra 4, 60, sinistra 5 corta, chiude 4, e destra 4 apre 6, 200 a vista, Bravo, bella, bravo, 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 bella, c'è figato,